Ehi là, hai visto che roba incredibile? Che... Pazzesco. No? Beh, almeno fa un po' più fresco, sì. Hai un'atmosfera particolare. Notte. Insomma, essere ultimi non è sempre uno svantaggio. Io preferisco sempre essere ultimo comunque, quindi diciamo che mi è sempre andata bene. Sei tranquillo però. Tu? Sì. Cosa mi proponi? Amarsi un po', Battisti. Ah, cacchio. Scelta fatta, me la spieghi in qualche modo? Beh, diciamo che, vabbè, un pezzo di Battisti lo volevo fare. Lo volevi fare perché? Perché è comunque anche lui un pezzo di me. Ok, non è facile cantare i suoi pezzi. No, non è facile, infatti ho pensato, anche quando ho scelto sto brano, ho pensato, pezzone, okay. Attenzione. Dai, quando sei pronto, vai. Amarsi un po' è come bere, più facile è respirare, basta guardarsi e poi avvicinarsi un po' e non lasciarsi mai impaurire, no, però volersi bene, no, partecipare. Comunque lui può fare che gli pare. Per diventare noi, veramente noi, uniti, indivisibili, vicini, irraggiungibili. L'hai arrangiata tu questa? Sì. Molto bella, bravo. Grazie. Adesso te lo posso dire. La cosa che mi fa avere dei dubbi non è certamente nel tuo talento, nella tua voce, che sono veramente notevoli. Ogni tanto mi sembra che ti canti dentro e quindi che sei talmente concentrato in quello che stai facendo che in realtà non ti interessa neppure di quello che succede intorno. Ogni tanto questo è bello e ogni tanto non lo è. E soprattutto in televisione, dove non hai il volume, non hai la tua presenza, certo, fisica, certo, eccetera, può risultare quasi come freddezza. Certo. Però insomma, bravo, complimenti. Grazie. Senti, io grazie. Adesso passerò una notte del merda. Perché... guarda, non vorrei mai essere nei tuoi panni, no. Proprio l'ultima cosa che vorrei. Lasciami con i miei dubbi amletici. Ci vediamo. Grazie. Grazie a te. Ciao. Ciao. Danielle ha una voce molto particolare e ha anche un'identità musicale, oltre che vocale, molto precisa. Io ho un po' paura con lui che, mancando un po' la parte emotiva forte, alla fine lui possa non essere capito.